Chi seguono? Big Mac Per le belle pocorelle 3 2 1 Questo mio cuore! Avvicinati cazzo! Non lo so che abbiamo avvicinato Avvicinati a questo Non lo hai trovato Hai già fatto Ma dove sono? Gli hai già venito Una cosa incredibile Già venito Vita Alegria Con un passo Grida Alegria Del tenituoso Grido Verrà ruggere Sena Serre Come la ragia Di amar Alegria Come un asfalto Di gioia Alegria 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 Alegria